Qui Harbour, stiamo sorvolando la Love Parade. Permesso! Sparite, vieni! Lo sai che mia madre ha più mira di te! Non ci fate paura! Guarda che so cosa vuol dire! Ehi, ma che vi prende? Ehi, la riconoscete? No, non credo! È Anna Foster! È proprio Anna Foster! No, non sono Anna Foster! Da brava Anna, su! Scusate, mi state sbagliando! Volete togliermi dal piede? Scusate, mi dispiace! Me lo dai un appuntamento? No, dalle a me sono in fianco! Non vorrai darmi punta! Toccatemi! Su, vieni! Scusate, Anna! Le fai schifo ce l'hai toccata! Ehi, state fermi! Via, via! Ehi, state buoni, state buoni! Le mani a posto, ok? No, lo sai di chi è? Ora ti portiamo via di qui! Grazie, non ne posso più! Se ti vuoi divertire, ti portiamo noi nel posto giusto! Fermi, non toccati! Sì, vieni con noi! Ma... No, vinci! Tutto a posto, Anna! Sei al sicuro! Sei al sicuro! Sei al sicuro! Stai bene? Coraggio, andiamo fuori! Lo hai a partire! Grazie a tutti